Six, five, four, transit, two, one, emission! Ma dai, ma dai, ma adesso siamo arrivati ai lanci come Patrick de Gaillardot? No limit, Umbert, hai visto che abbiamo fatto un passo avanti? Non c'ho sonno. Non farmene uno indietro, dai, rendimi tua, rodiamo sto paliericcio. Devo alzarmi molto, molto presto, devo alzarmi adesso. Senti, vieni qua che ti tolgo i punti neri. Non li ho. Te li faccio con la birra. Ma dai, ma... Portami a Gardaland, comprami il calippo, dai, toglimi la sete col prosciutto, oh sì, piegami come una cannuccia, dai, sbriciolami come un grissino, e poi raddrizzami come una banana. Guarda, c'ho molto testa. Te la faccio passare io, ti avvolgo il cranio come l'azzaro, e poi ti canto la ninna nanna. Cacchuraco, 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 cacchuraco. Ti piace la Schiffer? Molto. Oh, son già gelosa. Ma io ti amo, bastardo, dai. Dai, facciamo che io faccio Dante e tu Virgilio. Portami nell'inferno, dai. Portami nell'amaro Averno. Sì, lì incontriamo San Simono. Che simpatico. Che ironia sgraffiante. Vengo a complimentarmi. No, no. Umberto, ce l'hai il pigiama sotto? Sotto dove, tutto il letto? Sopra. Sopra cosa? Sopra sotto. Ma sopra? Sopra sopra, sopra sotto. Ma mi confondi, mi confondi. Perché io ti amo, Laido. Però sai che il mio amore è grande. È grande quando? Oh, grande come un tir, come un tazzebo, come Gnini Tirabuchon. Senti, pensavo per stasera una posizione del Kamasutra. Dimentica quella. Si chiama posizione del trenino scionfante che attraversa i campi di quel bastardo dell'imperatore Allora, inserire carbone nella locomotiva e poi scionfare Nella locomotiva Ecco, e poi dopo fai da perno, scionfa, bastardo, scionfa, fai da perno Non è scionfare!